volte ci siamo sentiti ripetere anche dagli addetti ai lavori che il cane deve passare dopo noi proprietari. Il motivo in realtà è perché così imparerà che noi siamo i leader, i capobranco, e lui dovrà sottostare alle nostre regole. In realtà, come puoi ben immaginare, non c'è scritto da nessuna parte, se non in alcuni forum, in alcuni manuali di chissà quale spessore, che davvero questa sia una regola da seguire, da proporre al nostro cane. E non c'è neanche nessuna ricerca scientifica a supporto di questa teoria. È semplicemente un qualche cosa che è stato tramandato, leggende e via dicendo, e che ancora oggi sento dire dagli addetti ai lavori ai vari proprietari che assistono. Allora, in realtà non è assolutamente così. Se il nostro cane passa prima di noi, innanzitutto non succede niente di tragico. Prima cosa. Seconda cosa, se lo costringiamo a seguirci, quindi a stare dietro di noi, forzandolo, trattenendolo con il guinzaglio, in realtà non stiamo modificando quello che lui ha nella testa, semplicemente lo stiamo costringendo a cederci il passo. Ma in realtà anche in natura non è detto che sia sempre il leader o i soggetti più autorevoli a superare per prima la soglia di una qualche porta o di un qualche territorio. Quindi anche noi in casa non dobbiamo per forza mettere in pratica questa regoletta, anche perché ci sono dei cani che sono talmente agitati, talmente esuberanti e festosi nel momento in cui gli si propone la passeggiata, che ovviamente non riescono a controllarsi, e quando vedono una porta che si apre si fiondano e cercano di travolgere involontariamente magari tutto quello che trovano pur di raggiungere l'esterno e iniziare la loro splendida passeggiata. Quindi quando sono cani così esuberanti, magari che non hanno neanche un buon autocontrollo, o a maggior ragione se si tratta di cuccioloni, costringerli, strattonarli a stare dietro di noi non li aiuterà a capire che noi siamo le guide e loro devono quindi farsi guidare. Semplicemente inizieranno a essere sottoposti a questa piccola tortura, senza che ne comprendano realmente la motivazione. E poi pensiamo a quei cani che invece davvero non sono assolutamente intenzionati a seguire le indicazioni del proprietario, quindi non ascoltano mai il proprietario in nessuna occasione, tantomeno in quella del attraversare la porta. Allora, a questo punto, anziché focalizzarci su questo piccolo accorgimento pratico che non insegna nulla al nostro cane, iniziamo a chiederci come mai il nostro cane non ci cede il passo nel momento in cui stiamo superando la soglia di una porta, e magari inizieremo a lavorare sulla relazione che abbiamo instaurato con lui, magari lo renderemo più collaborativo, più complice, a tal punto che un domani saremo noi a scegliere se può passarci davanti, oppure se gli chiederemo, magari proprio per il suo bene, di stare dietro di noi. E in più può tornarci utile, sì, questo accorgimento. Immaginiamo tutte le volte che magari abitiamo in un appartamento che dà su un pianerottolo dove ci sono altre persone, altri cani. Se il nostro cane si fionda fuori, e magari è un cane di quelli un po' impegnativi, il rischio di creare imbarazzo a tutti quanti e disagi. Se invece è un cane particolarmente collaborativo, a cui possiamo chiedere di attenderci mentre noi superiamo la soglia della porta per poi farci seguire, ecco che sarà più facile anche gestire la convivenza e la sua integrazione in un contesto dove ci sono altre persone e altri cani. Quindi, chi deve passare per primo, cane o proprietario? Chiunque, basta che di fondo ci sia una buona relazione, e la relazione non la creiamo costringendolo a starci dietro nell'attraversare la soglia di una porta. A presto!